suo cugino Alfio. Mio cugino Alfio. Mi peddo. Mio cugino Alfio che è un uomo da paese non esce mai. No. Non fa mai niente, però sa per tutto cose. Un giorno mi disse, dice, ho saputo, questo qualche anno fa, che a Catania, dove cominciano a strada da Playa, c'è un posto dove si gioca, che ci si diverte, si passano serate, ti può mangiare la pizza, e che si chiama il bowling. Il bowling, il bowling. Bowling, che è una parola francese, se non capisco il significato, dove si tirano delle palle grosse, che ci sono tanti brighi mezzo lontane, mi sa ditta, e tu ci tiri questa palla e più ne fai cascare, più punti fai. Vabbè. Ecco. Che puoi fare o strisce, oppure tutto laureato, no, ma non sono laureato, si dice strike. Bullying, strike. Oppure speare. Quando tu gli binder col secondo colpo. Col secondo. Vabbè. Perciò scendiamo con la mia macchina, lei già si può immaginare la gran bella combassa che abbiamo fatto a Ravano. Arrivati con questa macchina che è una 600 Nokia di ore, che a stare attento, ti dumi una sigaretta, ti parte una faida, squaglia la macchina. La plastica e stoffa da pacchetta di ferro. Ruggine originale di ferro. Come ruggine originale di ferro? Ci fece rinforzare i funni. Sì. Mia moglie un mese scorso non cascavo. Dalla macchina, mentre camminavate? Che pigliai una scaffa, c'erano i funni fracci, da quando si cascano in terra, i scindilli. Invece ho passo che ero a Luna Park, che stava divertendo. Ci fece dare una sardatedda alla bene meglio, arrestare qualche portuccio. Non dà fastidio, da strada c'è quest'aria che ti trase da sotto. Certo, arieggiano. Certo, non meno come pigli una scaffa che c'è china di acqua. E cosa si fa un bidet da Caiorda? Che non ma insomma, no, non deve parlare così di sua moglie, la prego. Lasciamo perdere. Ma che si fa il bidet, la signora? Arrivai al parcheggio del bowling, mise la macchina perché io sono uno preciso. Lei è preciso. Strisce bianche, tanta distanza di qua, tanta distanza di qua. Scendi il parcheggiatore, non c'era, io mi fermai e disse, sto gioiello solo qua non lascio. Non può stare, certo. Non può stare. Poi vista uno da lontano con il cappelluzzo frescalento in d'auca e ci cominciai a fare dei segnali, no? Io ci facevo così e io mi rispondeva così. Ciao passo che stavo salutando. Ma cominciate a conoscere. Non capisce che non te... Ma il signore aveva interpretato questi suoi gesti come dei saluti, e poi ho cambiato il gesto che ci cominciai a fare così. Avvicinati, vieni qua. Io ci facevo così e lui faceva così. Ma per dire che vuoi? Ma scusa, ma tu da buscare un pane, che te ne hai portato un pane fino a casa? Certo. Poi si avvicinava tutto matelico. Dice, che cosa c'è? Che cosa c'è? Cosa c'è? 3 euro che cosa ti stai lasciando? La macchina. E sta a tale dice, ma perché torna a pigliare sì là? Vabbè, liscio. Liccio. Come tanti siciliani, come tanti catanesi, lisci, matelici, sì. Signora Rosa, parlando con lei, pigliai una bella euro, ci abbiai in da mano, ci si mise per tutta la notte. Bravo. Quando esco ti voglio trovare qua. Certo. Entro in questo bowling. C'è stato? Certo, sicuramente. Almeno una dovete volta. Andare, Caruso, tutto il pavimento pareva di vetro. Di vetro, certo, trasparente. Però era di plastica che si addoppia tanta, trasparente, e di sotto si vedevano tutte queste palle che furiavano, c'erano tutte specie di sai. Lei lo sa perché è la saia? Io lo so cos'è la saia, forse non lo sanno i giovani. La saia? Serve per irrigare. Per irrigare, per beverare. Per beverare, per irrigare. Di cose dove così. basta l'acqua. La saia ci corre l'acqua, qua invece ci correvano queste palle. A lei io sembro uno cittadino, di fatto lo sono, ma sono antico. Lei è antico, lei è antico. Quindi, poi queste palle cascavano dentro una specie di pozzetto, scomparivano, poi c'era una specie di scala immobile che chiamavano dall'aria, poi passavano di sopra, queste palle che giravano, poi rigiravano di qua, poi sparivano e poi spuntavano dove c'erano chi decagliocavano, queste palle che arrivavano, queste palle che tornavano, palle che un giramento di palle già come trasegna la Rosa. Quello è. Mi doleva la testa, un posto bello. Io pigliai a fioccare la mano, disse prima che fa danno. Non facciamo manco 3 passi. Si affaccia una signorina da dietro il bancone, ma una bella signorina. Per quello che potti vedere io la visto fino a qua. Com'era? Che è un ballatoio, signor La Rosa.
un terrazzo chi mensole. Sì, anche, certo, il terrazzo che sporgeva, è chiaro. Che non poteva manco parlare. La signorina. Perché appena parlava c'erano scosse sismiche del 4 gradi. Sto ballatoio, così. Sì. Lei non ci soffre di queste cose, No, ma no. ci soffre di queste che Sì, brutto sì, è. meno male, ci soffrite voi, così siete... Io è vaccinato, Sì. non si fece l'iniezione, quando La vuole finire di parlare di questo? beato lei, beato lei. Basta, questa signorina si affaccia, perché ne faccio? Buonasera. Buonasera. Io mi fermai poi, ci si affi muto che parlo io. Sì. Ci sta buonasera. Buonasera. Dice, scusi, le scarpe? Ci si prego? Prego. Dice, ripeto. Ripeto. Le scarpe? Mi dirà, ci si affio, a te ti scappa? Dice no. Dice, grazie, non ci scappa che l'abbiamo fatta a paese prima di scendere. E sta pigliava a ridere. Ma certo. Come cominciava a ridere, signor La Rosa. beh, la signorina... Lei se lo può immaginare? Me lo immagino. C'erano momenti che la faccia non ce la vedevo io, ce la vedevo da qua sopra. Dice, no, dice, non ci siamo saputi sentire, c'è stato un equinozio. Sì, Io esatto. volevo dire Un le equivoco. scappe, ci ha indicato le scappe. Le scarpe. Ci sarà perché c'hanno qualche cosa che... No, ve le dovete cangiare. Come ce le dobbiamo cangiare? Dice sì, ve le diamo noi 5 euro. Se vado a cattare scappe dopo a tagliere. Ma che 5 dici? euro Ma- di cuoio che strisce tutte rosse, gialle, verdi, come vuoi tu. Ma non è così. 5 Ma euro, no, 5 euro. momento di crisi. 5 euro, Peo, 5 Ma euro. che sta vendendo scarpe lei A stasera? voi! Ma che dice? Ma no! 5 euro. Ma non erano in vendita. Come no? No, Come non erano? non erano in vendita. E che io ne dicessi? Sì. Ah, non erano in No. vendita? Bisognava restituirla alla fine, sono in prestito. Che? Da perché sono assicurato quando non ne Ma ero? certo, che voleva comprare un paio di scarpe a 5 euro, poi al bowling si affittano, si noleggiano, si gioca a bowling e poi si restituiscono. Ma è portare a lei. Ma certo. È portare a lei. Sì. Non t'accanisci. Basta, mi fecero assettare di una panchina, che doveva più un casciolo, dice il numero, dice se io ho 41, e affio 46. Beh, 46. chiede tanto, Mi guarda. inizia a dire 46, dice guarda, dice, forse che ne abbiamo qualche paro, non lo so, pigliano queste scarpe, Carusi. Come affio se lo avviso scarpe. Che è successo? Signor La Rosa, Sì? Che? un feto dei piedi non si può sopportare. Il livello Cioè, si il abbassa feto dei subito, piedi si è abbassa una subito. cosa Certo che è sgradevole, non c'è non dubbio. sgradevole, Brutto. è di sconcertare. Lo so, certo, il puzzo è Come sempre io se puzzo. lo avevi scarpe passa che scoppiava a guerra chimica. La signorina, un ballatoio, c'è chiamava un talaria e non scendevo Ha avuto più. dei sussulti il ballatoio. Femmine che svenero, Sì. femmine incinte che sentisero male, vengono chiedere da vigilanza, Anche. da pistola, gli era pigliare l'estintore, in dei piedi alfio. Oh, ci hanno messo i busti di plastica, gli dà la spesa, ci misero dei piedi e sopra i busti di plastica lei su mangia camarava e diceva ciacca, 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 ciacca. Ma cosa in particolare? Fategli un applauso come Signor La dire, Rosa, di ci hanno solidarietà. Glielo chiedo, questa volta poi siete liberi di applaudire quando volete. Io, ora no perché non voglio allargare la Non, bocca. non si allarghi la bocca, parli Come spontaneamente. me lo vai scarpe io? Ah, Che ciauro di mandarino. che signora c'è? Rosa. Profumo di gelsomino. Sì. Signora Rosa è un mio punto di forza sui Addirittura, piedi. vabbè. Basta, mi mise due scarpe, ci dietro pista numero 17. Allora, fermo un attimo.